segno, signorina. Vergine, ascendente Ariete, con la luna in Plutone, vado d'accordo col Cancro, col Capricorno. Scusi, signorina, intendevo il segno per terra. Ah, scusi, non avevo capito. A favore della telecamera. Avevo inteso male, scusi. La ringrazio. Senta, il suo nome? Quattrociocchi Soraya. No, dica prima il nome. Io mi chiamo? Quattrociocchi Soraya. No, scusi, deve dire il nome. Io mi chiamo? Soraya. Sì, ma deve dire anche il cognome. Quattrociocchi. E allora lei si chiama? Quattrociocchi Soraya. Vabbè, signorina, lasciamo stare. Senta... Vuole sapere il nome d'arte? Ma... Anche perché si addiceva al mio fisico. Soraya, che te ciocchi. Ah, interessante. Mi scusi, signorina, questo rossetto... Sì, lo so, infatti mi sono truccata leggera perché ho visto che qua le ragazze sono tutte così leggere, quindi mi hanno detto di... Sono venuta così, com'ero, a pane e acqua, insomma. Ah, forse vuol dire acqua e sapone. Che ne so, acqua e sapone, non lo so. Va bene. Acqua, non lo so. Senta, signorina, che cosa fa lei nella vita? Ma io veramente faccio la ragioniera, però mi sono un po' sbomballata di ragionare con la testa, preferirei ragionare con il corpo. Certo. E a lei quindi interessa la televisione? Sì, a me interessa tantissimo la televisione, io sono proprio una patetica della televisione, proprio mi piace, io la spolvero continuamente e poi prendo anche questo telecomando e lo incarto dentro alla cosa di plastica per non farci andare la polvere. Certo. Insomma, e che cosa ha fatto prima? Quali sono le sue esperienze passate? Ma io ho fatto la televisione proprio, ho lavorato da quando proprio facevo le fasce, una cosa in fasce. Ah, da quando era neonata? No, le fasce con le anticellulite, ha presente quelle lì ho lavorato, non mi ha mai visto lei? Mi hanno fatto dei primi piani lunghissimi, guarda, No. una cosa... Tele Monteverde, scusi, lei dove abita? Montemario. Ah, lì non si prende, però, scusi, ma lei a che piano abita? Al primo? Perché agli ultimi piani però si prende, agli ultimi piani mi sembra strano che lei non mi abbia visto, comunque... Ho capito. Insomma, poi che altro le posso dire? Ho lavorato anche con voi, però anche con voi della Fine Invest. Forse della Fininvest? Sì, ho lavorato con voi della Fine Invest. Signorina, Perché? si dice Fininvest. No, guardi, si dice Fine Invest, io lo so perché sono anche abbastanza intralazzina nell'ambiente. Ho capito. E allora ho fatto questa trasmissione che si chiama Il gioco delle coppie. Ah, e che faceva? La preda. Scusi, non c'era neanche da chiederlo. Certo. Mi sento tutta un po'... mi sento tutta rincarcagnata, non lo so. Una cosa... Sai che ho dormito male. Signorina, potrebbe fare una piroetta? Una che? Una piroetta. Cioè, me giro? Così. Allora... Sì. Stupendo, no? Senta, mi dia il profilo. Come faccio a darle il profilo, scusi? Si metta di profilo, signorina. Devo proprio? Beh, sì. No, perché siccome ho una specie di ficozzo qua, no? Insomma, preferirei, se possibile, mi devo proprio mettere di sì, profilo? signorina, sì. Ma mi scusi, mi dia... Dall'altra parte? Sì. Signorina, così non vediamo il suo profilo. Provi un'altra volta, così è di 3/4, signorina, così. Dall'altra parte? No, signorina, mi scusi, si dovrebbe proprio mettere di profilo anche con il volto, per cortesia. Eccolo qua. Ma signorina, così non possiamo vedere nulla. Senta, signorina, che cosa vorrebbe fare? No, non è che c'è la scusi. cicoria, no, perché ho mangiato... No. Andiamo avanti, signorina, mi scusi. Lei che cosa vorrebbe fare? Mi scusi un attimo. Mi scusi. Ma... Oi? Ciao, senti, guarda, non ti posso parlare... Ho inteso male, che hai detto? No, non ti posso parlare, sono in una situazione... Solleciti, signorina. Sono in una situazione... Dammi tregua! Oh! Sei una tassa, sei una cambiale! Richiamami dopo! Vabbè! Mi scusi, signorina, il tempo stringe. Mi scusi tanto, mi guardi. diceva che cosa vorrebbe fare lei? Io che vorrei fare? Io vorrei fare l'attrice di fotoromanzi, perché io proprio nel mio tempo libero mi sbrago sulla poltrona e mi leggo questi fotoromanzi, insomma, io
Se vuole gli faccio vedere. Mi faccia Ho vedere. portato un fotoromanzo, tutto fatto da me. Tutto su misura, una cosa tutta un po' sofistica. Aspetti, eh. Allora, inizia così. Aspetti che mi sbaglio sempre acceleri, con le signorina, mani. per cortesia. Con ste mano piene dei diti. Aspetti. Aspetti. Questo è dopo alcuni giorni, così. È il più bello, questo è il mio preferito. Va bene, signorina, andiamo avanti. Finito il fotoromanzo. Senta, ma lei che cosa vorrebbe fare all'interno di Non è la Rai? All'interno di Non è la Rai? Che mi si stanno a mosciare i capelli, scusi? No, no. Mi sento un po' flosci. All'interno di Non è la Rai, la presentatrice. La presentatrice? Ho capito. Senta, Senta, le faccio un esempio. mi faccia un esempio, sì, di presentatrice. Dica, ci vediamo domani alla stessa ora, io vi aspetto. Buonasera, ciao a tutti cari amici. Spero che vi sia piaciuto questo programma. Io mi sono divertita tanto nel farlo. Sognatemi come io sognerò voi. Te prego, te prego. Bene, senta signorina, ora manderemo la base di una musica. E perché- Batuca? Certo, Beh, il lo Batuca. faccio Dobbiamo così. vedere come balla. Prego, mandate la base. Basta però, eh? Bene, bene, per carità, basta così. Finisce così. Sì, va bene signorina, allora le faremo sapere. Per il momento... È finito? Certo, è Ma che finito. sto provino è una sola per caso? No, no, per carità, le No, faremo ditemelo sapere. perché insomma io ci tengo abbastanza. Mi dica, Signorina, ho vada. smontato sto provino. Guardi signorina, le faremo sapere. Mi sa di sì. Sicuramente le faremo sapere. Senta, le posso dire una cosa? Non sa più di niente. Me la può tenere là per No, favore? scusi signorina, ma vada, per cortesia, ma le sembra questo un ma no, ma Non signorina, so le sembra mettere- questo un comportamento adatto? Va bene, Ma scusi. vada, signorina. Oh, io vado. Per cortesia, se Ciao. ne vada, ma io Mi dico. piace sto posto, piano di stare Arrivederci signorina. La trasmissione Arrivederci. giovanile.